Bye. Ok, non insistite troppe volte, se volete provare un po' di più fate una volta un po' più forte, fa meno male che fare 25 una testa. Okay. Dietro il gomito abbiamo un altro tipo di attacco più di pressioni, questo si chiama apparato del Golgi, è un recettore che manda impulsi al sistema nervoso. Okay? Quando viene sollecitato è come se mandasse l'impulso al cervello che il gomito si sta rompendo, quindi lo rilassa. Provate adesso un attimo qua, mano sul polso, mano sul gomito, provate a fare una leva, okay? E potete farla meccanicamente o con forza. Oppure in relax, usate questo rilassatore del gomito, ok? Mano qua, per trovare il punto di pressione se volete, metto la mano sul gomito, chiudo il pugno, dove cadono le nocche, qua è il punto che andiamo a toccare. Potete farlo con le nocche, quello che volete, con l'avambraccio, con un po' di pratica si trova abbastanza velocemente. La frizione non è fatta in questo senso qua, ma come corre questo recettore qua, ok? Quindi potete anche farlo con così, metto le mani e provo, e qua lui è più forte di me, ok? Come metto quei punti di pressione si rilassa tutto quanto, per frizione. Ok, provate un attimo.